Salve a tutti ragazzi, sono sempre un Redbox e bentornati sul mio canale, oggi sono qui con due tizi coloratissimi che non parlano perché sono simpatici e abbiamo il... Ciao, mi chiamo Franco, prima volta su YouTuber Esatto, la new end del video 60, 90, 40 di misure E il suo colore, come vedete, è il verde, è la nuovissima entrata nel trio e abbiamo una ruspa qui perché dobbiamo andare a fare un po' di pulizia di abusivi che sono lì davanti, come potete vedere Io bevo il caffè e... Guarda gli occhi, quando prendo il caffè Red si è svarionato male, cos'è successo? Dobbiamo placarlo Cos'è? Prendo la ruspa Devo prendere la ruspa È impazzito Non è scroso La ruspa? Eh, devi usare le rampine perché non puoi fare il salto tanto altro Secondo me è così, guarda Basta E scusate l'effetto della caffeina Oh, oh, che ho fatto, che ho fatto, che ho fatto, che ho fatto, petta, petta Non investirmi No, aiuto, che è successo? Ragazzi, ragazzi, aiutatemi Ragazzi, aiutatemi Ragazzi, salite a bordo, presto, mi salvo Aiuto, aiuto La barca, la barca Mi ha mancato di poco Aspetta, provo a salirci, provo a salirci, ma non ci riesco E se ti rimando su, io vado su Io mi appendo No, ragazzi, vai Sono ancora vivo C'è una mazza qua Ti sei dato la matta in testa Non, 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 non Dica Guarda dove sono, mi aiuti Put me out of my misery Guarda, dammi un secondo che trovo un'arma e vengo a trovarti subito Prendi la sega, lon Ah, puoi volargli addosso, prendi quello Ah, niente, non c'è bisogno Si suicida C'è il razzo, ragazzi Uh, il razzo Aspetta, aspetta, aspetta Dobbiamo essere tutti sul pulsante Mi sa però, eh Ok Vai, dieci secondi Vai Dieci Nove Scusate Scusate Eh, non ci sta Non ci sta Staci andando Io divento un uomo di ferro, così non mi uccide Voglio Io mi aggrappo il razzo Oh, no Non mi sono aggrappato il razzo Cosa ci porterà la luna adesso addosso? Ma, lon sta seguendo il razzo Guarda, guarda che forza Guarda che forza Sposto i camion Eh, non però prenderlo da lì Ma no, dai Non ti fa Aiuto Vieni, Gabby Il mio po' Ok, la battaglia tipo Metal Gear Solid sopra la Mother Base Vieni qua Ciao, Gabby Una porca trota, vieni qua Che smusata Ok Che succede? Eh, che vinci sempre te Cosa succede? Finché la barca va Voglio la svitina Lasciami la svitina più grossa La voglio io Lasciarla andare Aiuto Aiuto Ma Ma non va un cacchio sta barca Una volta tanto io non sono blu Ma sono verde Vuoi una conchiglia? Grazie, sì, grazie Ma in realtà tu non puoi sapere di che colore sei Perché sei dal tonico Effettivamente Vieni qua a dirmi ste cose Vieni qua a dirmi ste cose Eh, cosa fai? Che affarete si salvi che può Lo ne hai perdito Oh, ti ho abbracciato per un attimo Prendete la granata Prendete la granata L'attivo io L'attivo io Butta la granata Ah, ora la clicco Ecco sta per esplodare Aiuto Esplodo sempre Ciao Vieni, vieni qua Vieni qua Facciamo il giro giro tondo Va bene, dai Gira Ragazzi Ragazzi ho scoperto una cosa Che cosa? Ricordami un pugno in faccia da solo Non ci credo È talmente forte che si confonde da solo Guarda no Ma hai fatto svenire Si è attivato Non ti toccherete Ma io non se non mi faccio niente Mi suicidate da solo Guarda come mi do il pugno da solo No No, non ho comprato No, non ho comprato No, non ho comprato Non è la stessa fine che ho fatto io Ma perché? Ma perché? Ma non vale Ma non vale Ma non vale È morso in volo Ma non ci credo Uh, sono andato spazio Ragazzi Bellissima Ragazzi c'è una leva da tirare qua Ok, io l'ho ai computer Ok, io l'ho ai computer Mi stai spingendo a me Mi hai fatto svenire Secondo me tra un po' cambia la gravità Postatello tutti a sinistra Ok, sì Ok, ok Ok, ti stiamo potuto tolarare la gravità Oddio Posso premere il pulsante? Me lo fate prendere? Ci sto premendo Secondo me finiremo tutti fuori Ragazzi C'è il portale Ah, ragazzi Sono ancora vivo Che bello Chi è questo? È Redbox? No Guarda il colore Guarda che quello dal tonico dei tre Non sei tu, eh Non so Stai impiaremi Scusalo Ti ho mandato fuori Sono ancora qui Un cecchino Cos'è questo? No Ah, sì Ragazzi Red, Red Mi hanno chiamato perché Mi hanno detto che c'è una sommossa E io voglio Prevenire le sommosse Io mi inframezzerò Io uso il mio armadio Scudo verso scudo Il mio scudo Ok, vai Il tuo scudo è un armadio Ragazzi Basta litigare Basta litigare Un scudo si è preso Mi hanno detto la verità Quindi Oh, guardala Vuoi fare Guarda l'acqua No Guardala Tecnica del Beyblade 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 Oh, sono arrivati i jetpack Sono arrivati i jetpack Ragazzi Maglio io Dai, non lasciamo prendere Non voglio stare nell'antartico Come voi Si sta molto meglio senza Ma ragazzi Si vuole un altro pianeta Eh, niente Io vi aspetto qui Come un comune mortale Come? Praticamente Ha mangiato un fu Oh No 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 Sono tu amico Lo so che hai paura del fuoco Non farmi accendere il fuoco Cattivo fuoco Cattivo fuoco A fuoco A fuoco A fuoco A fuoco A fuoco Ha vinto Redbox Tu eri anche più grande Non ci credo mai Non ci credo mai No Ma io devo capire Che questo tipo di pazzo Senta Senta Cos'è questa Oddio Gabby ha sbagliato male Gabby ti placco io Ti placco io Tranquillo Si è preso male Aiuto Aiuto No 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 Cos'è Mangia il pollo Mangia il pollo Mangia il pollo Non puoi mangiarlo tu Sei vegetariano Mi ha mangiato Lo squalo Mi ha mangiato Mi ha mangiato Mi ha mangiato Aiuto Sono colpito Mi ha mangiato Gabby viene da mia mano Gabby viene da mia mano Che poca è il squalo Cosa succede Sono morto io Guarda Salta sulla basca Guarda Voglio dare il pollo Ma perché Fatti mangiare tu Non me lo fa mangiare A me Addio Red Non era quello che volevo fare Pesantino il pollo Caramato mio Caramato mio Caramato mio E io lo faccio fuori Con lanciarazzi Tutti insieme Aspetta Gabby Gabby Mettiti dietro le casse Aspettiamo che Non è facile Mi spari Porco cane Fermi Fermi È difficilissimo Da controllare Mi siete colpiti Tra di voi Gabby Afganistan Afgabistan Ma questo è l'aereo su cui eravamo sopra prima Non ha fatto una bella fine Mi sa di sì Lost anyone Uh ho trovato una pozione stra... Sono diventato metallico Non... Sei un metallaro adesso? No metallaro No metallaro ho detto metallica Ok quello ho fatto Mi sono triggerato male Sei un metallaro Sei un metallaro Perché nessuno vuole giocare con me Perché sei un metallaro Gabby vieni qua e dimmi che sei un metallaro Vieni qua e dimmi che sei un metallaro Vieni qua e dimmi che sei un metallaro No non volare via Non volare via Io volo via Non... Ma tu essendo metallaro Hai il led zeppelin di notifica No Vieni qua È un Iron Maiden Iron Oh l'aereo Cosa fa? Ragazzi cosa avete fatto l'aereo? Si sta riuscendo Buttoli in acqua Buttoli in acqua Buttoli in acqua Non si capisce Guarda Guarda Gabby Ragazzi avete visto che sono andato sull'altra isola Non potete Sì Venghi ricompigliarti Oh Venghi ricompigliarti No Non scopo Eh non è facile Senta mirare Io sono un gatto Faccio un long scope Un long scope Non viene Grazie Gabby Ragazzi si attraversa la strada Che pericoloso Qua arrivano macchine Red e poi tu sei un gatto Voglio dire Ecco neanche detto Neanche detto Neanche detto Eh ma a me piace Sono un gatto Sono tirato dalle macchine No Hanno messo sotto Gabby tantissimo Gabby sei bene? Aspetta vuoi un bicchiere d'acqua? No No fettente No fettente No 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 che mi spingi di sotto Red Red resta ancora un paio di secondi Dov'è la macchina quando serve? Eh non lo schia Aspetta la chiamo Aspetta No guarda quella che va indietro Hai visto quella che va indietro No red fettechione Fettechione Vedi che l'acqua chiama acqua No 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 Fini qua Fini qua Fini qua dammi la mano Che non potrei rifiutare Tu vuoi essere una persona idratata Sì o no? No Ma no Non volevo Non volevo Non volevo Non volevo Non volevo Non volevo Schiattino Schiattino È la costa concordia Schiattino Vai via Dobbiamo arrampicarci per le armi Dai giochiamo un attimo di squadra Red Boom Ah dovevo prendere l'altro Io prendevo Ragazzi ho preso di testa Un container Ragazzi ho preso il caffè Aia Ho capito Ti conto la caffeina Ma hai detto che hai preso il caffè Io non voglio farti stare male Mi schiaccio No no qui in mezzo Non qui in mezzo Non qui in mezzo Che c'è una bomba Aia Aia Che male lui Mi schiaccio con il container Dobbiamo fare il gioco di squadra Ci schiaccia lui Guardate l'ho schiacciato Aiaiaia L'ho schiacciato Ti sei diventato una sottiletta Findus No Guardalo No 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 Che colpo Eh che mi hai fatto prendere Redbox Sì Adesso ti pesto malo malo Ecco ho fatto bene Mi sono pestato da solo Oddio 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 Ce li aveva Ce li aveva gli esplosivi Maledetto C'hai reddi sto coso Guarda Guarda Mi butti fuori Fermi Boni Boni Datemi il scudo Datemi il scudo Io posso fare solo questo Infatti bravo Ma Notate che il ring è un po' sproporzionato per la nostra altezza Io parlo e voi mi picchiate ma basta Io non dico che niente Ti sta bene Buttalo fuori Buttalo fuori Ah è vero No Che fettenti Che fettenti Ho vinto con le mani vangate Ti sta bene Ho vinto con le mani vangate Ho vinto quel redboxone Quella scatola Oh oh Porco cane Dai c'è il caffettino Il caffettino Voglio il caffettino Se mi sposto che succede? Ti ho fatto Ok Ok Ragazzi Qualcuno può farmi scendere da qua cortesemente? Ragazzi Tutto bene Vuoi una mano? Aspetta un attimo Parla con la mano Ok Fatto Sta partendo Stai partendo L'ho avuto un po' scorto? Ragazzi No Io sono partito Dove stai andando? Sì sono sopra Sono sopra Però vedi che torna tutti i nodi al pettine Perfetto Perfetto